Allora, questo è il tennis e tu me l'hai chiamato relay race, ma o non so io l'inglese o tu sei tutta pazza Pool ball, si dice? No, si dice volleyball amica mia, ma non sai manco una parola? No, perché non me l'ha dato? Ok, e skateboarding, esatto, mamma mia avete sentito che pronuncia skateboarding?